Parte della città è il giardino storico dove si intrecciano i ricordi d'infanzia di migliaia di generazioni di catanesi, quel parco dove entrando sembra che il tempo si fermi tra gli alberi maestosi che svettano verso l'alto. Eppure oggi la Villa Bellini di Catania vive in uno stato d'abbandono, nonostante il restauro da quasi 15 milioni di euro. Basta fare un giro tra i viali per accorgersi che qui di giardinieri se ne vedono ben pochi, le erbacce sono ovunque e gli alberi ormai crescono indisturbati. Eppure il giardino, anche nei giorni feriali, pullula di quanti vogliono godersi un po' di aria all'aperto in pieno centro. Qui lontana macchine, niente gas. Io vedo tantissima gente che corre, che porta i bambini come noi e ne stiamo approfittando adesso. No, è proprio una bellissima villa, veramente. C'è chi corre, chi fa ginnastica, chi spinge un passeggino approfittando della primavera, chi invece arriva per fare una pausa pranzo solo per leggere un giornale, c'è anche chi gioca a frisbee, eppure di potenzialità la villa ne avrebbe moltissime. Da quando il giardino il 23 settembre 2010 è stato riconsegnato alla città dopo il restauro, ad oggi sono ricomparse le scritte fatte di vernici colorate sul selciato e sui monumenti. Il piazzale delle carrozze ricoperto di sabbia è un deserto in mezzo al verde dove è impossibile giocare senza ricoprirsi di polvere. E mentre ancora fanno bella mostra di sé i coriandoli, tra questa desolazione spicca la mancanza di giochi per i bambini. Solo adesso il comune ha trovato i fondi per comprare dei giochi e l'associazione Amici della Villa Bellini ha lanciato un sondaggio online per fare scegliere ai catanesi dove collocare le giostre. Ma proprio i più piccoli tra i viali della villa, diventati di proprietà di un branco di cani randaggi, corrono i maggiori rischi. Sono 3-4 là, buttate là, piazzano le persone. E forse ci sarà anche chi proverà una certa nostalgia entrando da Vietnè vedendo al posto dei cigni e delle papere questi uccelli in ferro che passano immobili le loro giornate.